La moglie vuole i soldi quando è ora, batte sul tavolo, dici dov'è il mio stipendio, dove sono i miei soldi? E io cosa gli dico? Gli do il gasolio, gli do l'autostrada, gli do i meccanici. E per me cos'è che mi rimane? I camionisti sono arrabbiati ed esasperati. Da ieri sera è in corso il primo stop della provincia di Padova lungo la nuova statale 10. Il serpentone appare all'improvviso, spettrale, nella nebbia lattiginosa. I bisonti fermi sul ciglio delle arterie che si incrociano sulla rotatoria di Carceri. Si fermano a staffetta, chi un'ora, chi ben di più. Le tariffe sono del 1980, i costi sono triplicati, il gasolio è aumentato del 102%. Poche parole, ragazzi, o facciamo così o se no la nostra vita qui finisce. Altri settori hanno il gasolio professionale che gli permette di limitare i costi e quindi avere un margine di utile. Anche nel nostro settore non vedo perché non possiamo avere il gasolio professionale. I camionisti che dirigono il blocco si prendono la responsabilità anche di gestire il traffico, le auto passano lente ma senza problemi, gli automobilisti nemmeno protestano, forse pensano a quanto hanno appena lasciato alla pompa per fare l'ultimo pieno. Ogni camion ha avuto un incremento del 34% di spesa in un anno, ma non è l'unica spesa, è aumentata l'autostrada del 10% in media. Qui niente associazioni, dicono, da loro non ci sentiamo tutelati, per questo agiamo per conto nostro. Resterete qui? Certamente, abbiamo tutta l'intenzione di rimanere qui fino a che qualcuno ci risponde, ma non sul sistema che ha risposto ieri il nostro ministro dei trasporti. Quello non ci interessa.